affresco di Piero della Francesca in Arezzo, la vittoria di Costantino. Ecco angoli quieti di campagne e di colline. Un altro inconfondibile paesaggio toscano nel dettaglio di un affresco del Botticelli, dipinto nel 1481. Muta lo stile dell'opera pittorica, ma uguale resta la matrice di una terra dalla natura privilegiata. In questo particolare di un quadro di Filippo Lippi, riconosciamo quei profondi valloni aperti come ferite nella terra che l'uomo coltiva con sempre uguale tenacia. Lavoro paziente, come negli effetti del buon governo nelle campagne di Ambrogio Lorenzetti. Sempre identico trascorrere delle stagioni nei campi, dalle estati agli inverni. Eterno rinnovarsi nell'ansia dei nuovi raccolti, della siccità, delle semine. Accanto a questa terra civilizzata al punto che il suo volto naturale si confonde con la creazione pittorica, sopravvive all'urto del tempo un'altra Toscana. È quella della solitudine. È la Toscana ancora selvaggia, aspra. La Toscana dei fiumi segreti, come il Marsa e il Fiora, tra macchie folte raramente percorse dall'uomo. Quell'uomo che qui, siamo all'estremo lembo sud della regione, s'arrocca in paesi alti su crinali di tufo. Sul ciglio di precipiti rupi, ecco le case di Pitigliano come bastione compatto. Sovana, emblema di questa solitudine, con la sua rocca altobrandesca e il suo duomo fuori dall'abitato, conosce periodi di splendore e di abbandono, lo testimoniano le sue rovine. Oltre profondi valloni, lo scenario di rocce e foreste si apre in vista del mare. Da quando l'uomo abitò queste terre, scelse le alture per costruire le sue case, i suoi villaggi, i suoi paesi, lontano dalla piana, insicura e soprattutto malsana. Ne è esempio Capalbio, paese di cacciatori di Cigliano. Quella piana tenuta dall'uomo era la grande palude toscana, forse la più celebre d'Italia, la Maremma. Al centro della Maremma è Crosteto, protagonista della lunga vicenda storica della bonifica, una lotta di secoli contro malaria e fango. Il grande pantano è scomparso. La Maremma, tagliata da strade e canali, ha perso le sinistre associazioni legate al suo nome. Da ricordo solo nei pascoli delle ultime madri lasciate allo stato branico.